Buongiorno, buongiorno, buongiorno a tutti, salve, salve a tutti e benvenuti ad un nuovo appuntamento con la rubrica Sfogliamo insieme di Reni Retro. Benvenuti, benvenuti, sono le ore 12 e 28 minuti di questo mercoledì 22 gennaio 2025. Io ho ancora qua dietro il presepe, come ho già detto nella mia precedente live, mia figlia vuole togliere tutto ciò che riguarda il Natale, le festività natalizie, il giorno della Candelora, quindi il 2 febbraio. Quindi continuerete a vedere il mio presepe praticamente fino al 1 febbraio per tutte le live che riuscirò a fare, che farò. Ok? Un attimino solo che ho qualche problema con la chat e lo risolviamo subito. Ok? Vediamo se lo abbiamo subito risolto. Allora, qui intanto vi dico che praticamente ho messo un po' di riviste di cui dobbiamo ancora fare. Lo sfogliamo insieme e quindi dovrò fare più live. Mi troverete in live più volte perché praticamente sono rimasto parecchio indietro con le riviste. Scusate, ma io contemporaneamente controllo anche che diciamo lo streaming non dia problemi, ok? E che quindi non ci siano troppi scatti o altri problemi di sorta. Allora, oggi dobbiamo fare lo sfogliamo insieme di una rivista, ovviamente, visto che la live è di Reni Retro, allora sarà di Retro Computer. Allora, nella scorsa live abbiamo fatto il tear down e ho ricominciato con questo format, mentre oggi facciamo uno sfogliamo insieme, è tanto tempo che non sfogliamo una rivista insieme e visto che questa rivista ancora la trovate in edicola e quindi può ancora incontrare diciamo il vostro gradimento, allora ho pensato di iniziare proprio da questa rivista e come ho detto ieri nella mia live, senz'altro prenderemo degli spunti e vi racconterò qualche aneddoto, qualche cosa che mi è capitata durante i miei diciamo 40 anni, perché qui dice 40 anni di amica ed anche io sono 40 anni che diciamo ho utilizzato, diciamo, sono entrato nel mondo Amiga. Io sono partito con un semplicissimo Amiga 500, ok? E poi sono arrivato a far diventare questo Amiga 500 con un 68.000 ed una semplice espansione da mezzo mega. Ricordo che l'Amiga 500 normale aveva l'OCS come processore per gestire l'allocazione delle varie memorie e diciamo aveva mezzo mega di chip e con l'espansione di memoria arrivava ad 1 mega, però l'espansione era mezzo mega di fast memory. La memoria di Amiga era divisa in chip RAM che era la memoria grafica e la fast RAM che era l'altra memoria. Ehm, Praticamente partendo da una configurazione di questo tipo sono arrivato ad avere un Amiga 500 con l'ECS, con il Super Fat Agnus e 2 mega integrate, quindi avevo praticamente 2 mega e mezzo di RAM perché avevo preso l'espansione che andava sotto da 2 mega più i 512 kilobyte che aveva originariamente di chip quella diciamo quella Amiga. Io arrivai a 1 mega di chip e 1 mega e mezzo di fast solo nell'Amiga 500. Poi ci aggiunsi lateralmente nello slot Zorro laterale anche il GVP A530 Turbo con diciamo la daughterboard, la scheda figlia, la famosissima GVP PC 286
che mi rendeva disponibile un vero PC compatibile con processore 286. Questo processore 286 era presente nella scheda daughterboard, nella GVP PC 286. Io potevo far partire l'Amiga sia in versione Amiga con il processore 68030 o col 68000, perché io basta che disabilitavo quella che si chiamava una volta l'acceleratrice e l'Amiga 500 partiva in modalità A500 con kickstart 1.3 oppure 3.1, mi ricordo, perché io misi il double kick su Amiga con uno switch che stava ovviamente vicino alle porte joystick. Avevo fatto un buchetto e c'era uno switch per switchare il kickstart tra l'1.3 e il 3.1 e praticamente invece potevo partire anche con lo 0.30 e il Workbench 3.1 e usare l'Amiga con tutte le potenzialità e l'espansione che avevo inserito dentro la scheda acceleratrice, la GVP A530 Turbo, oppure potevo partire in modalità PC 286 con MS-DOS. Io all'epoca partii addirittura con l'MS-DOS 3, poi ci misi l'MS-DOS 5 e diciamo che in modalità testo potevo fare quasi tutto. In modalità grafica non potevo fare niente perché andava in emulazione con i chip grafici di Amiga e quindi andava tutto molto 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 lento. Però in modalità MS-DOS, quindi con Lotus 1, 2 e 3 che lavorava praticamente di grafica, ne aveva pochissima, o con i vari compilatori come il Turbo Pascal o il Clipper, andava benissimo. Non era un emulatore, era proprio una scheda PC 286 integrata. Questo era una parentesi perché qui si parla dei 40 anni di Amiga e io vi ho raccontato come sono partito io. Allora, io sono partito da un semplicissimo Amiga 500 che con il Super Fat Agnus e con l'espansione di memoria che ci misi sotto era diventata un Amiga 500 Plus, tra virgolette, perché aveva anche un mega di chip RAM oltre al mega e mezzo di fast e poi ovviamente diventò quello che vi ho raccontato. Allora andiamo a vedere la terza e la quarta di copertina. Scusate un po' di errori. Questa è la quarta di copertina, vedete? Retro Computer, questo è siamo arrivati al numero 6, di Retro Computer. Ok? Qui sotto vedete c'è sempre anche uno Spectrum, qui si parla addirittura di Doom, ok? E andiamo a vedere, ad aprire. Allora, qui vedete che Sprea si continua a fare pubblicità alle proprie riviste, Quella è Beverly Hills 90210, che è questa rivista che vedete qui. Dobbiamo fare ancora, lo sfogliamo insieme. Ok, e poi qua c'è l'editoriale, vedete? Retro Computing, un sano contagio. Ok? Allora, andiamo avanti. Dopo l'editoriale andiamo a vedere il sommario. Ok? E questo è il sommario. Allora, andiamo a vedere 40 anni di Amiga. Si parte subito alla grande. 40 anni di Amiga. Poi si parlerà dei Commodore PET, dello ZX Spectrum ISUE5, poi l'hardware dello Spectrum, Pisa MSX DevCon, Elea 9003, la Amstrad, hackerare il T994A. Poi si parlerà di Simon Basic, quanto l'ho usato io il Simon's Basic, Homebrew, The Spectrum, Atari 7008+, Solid State Arcade, Atari VCS, Video Computer System, Silicon Graphics, Leonardo da Vinci, la storia dei browser. Pure questa è una cosa importante perché anche io sono partito con iBrowse su Amiga e poi siamo arrivati, io adesso utilizzo Google Chrome, ma io ho installato, c'ho anche Firefox, Opera
ed altri browser, insomma. Doom, poi c'è DJ Polystation, Retro Computer, Retro Libri, Posta, la borsa dei computer e sul prossimo numero. Allora io direi di partire ovviamente 1985-2005. Ragazzi, il nostro amato computer distribuito per la prima volta da Commodore, 1985, compie 40 anni quest'anno. Nel 2025 il nostro Commodore Amiga compie 40 anni. Ok? Sono passati 40 anni da quando usavamo Deluxe Paint. Sono passati 40 anni, circa, più o meno, da quando usavamo il Pro Tracker. Io da DJ utilizzavo un sacco il Pro Tracker. Sono passati 40 anni da quando giocavamo a Another World, da quando giocavamo a Bubble Bubble, da quando giocavavamo a Dragon Slayer. Ok? 40 anni di Amiga, 40 anni di riviste. In Italia la rivista che parlava di Amiga più famosa era The Games Machine, che inglobò anche la fine dell'era Zap. Zap divenne un inserto di The Game Machine nei suoi ultimi numeri, in quanto Zap trattava gli 8 bit. The Games Machine cominciò a trattare anche i 16 e 32 bit e trattava un sacco di Amiga. Venivano recensiti una marea di giochi, anche perché per il nostro fedelissimo computer sono usciti una marea di giochi, una marea di conversioni da arcade ad Amiga, una marea i miei preferiti, lo sapete, sono i vari flipper come Pinball Dreams, Pinball Fantasies e Pinball Illusion, ok? E quindi poi vabbè, ci sono stati tantissimi altri giochi. Mi è piaciuto tanto Monkey Island, ma non posso stare qui a dirveli tutti. Street Fighter era fatto abbastanza bene su Amiga, girava abbastanza bene, insomma. Ma io mi sono dedicato molto di più alla programmazione, soprattutto in Arex su Amiga, che a giocare. Poi mi piaceva tantissimo riuscire a proteggere i giochi protetti, e quindi poterne fare una copia. Amiga, un figlio di Atari adottato da mamma Commodore, e infatti in teoria questo computer sarebbe dovuto uscire perché il responsabile Commodore era un ex responsabile Atari, e quindi diciamo è arrivato in Commodore e ha fatto uscire questo fantastico computer, tra l'altro all'epoca già con un sistema operativo a finestre multitasking funzionante. Ragazzi, non era da poco, perché un sistema operativo a finestre funzionante, multitasking, perché ricordiamo che anche l'Amiga DOS era multitasking, perché potevi aprire più finestre Amiga DOS, diciamo nello stesso ambiente. Tu apri diverse finestre Amiga DOS e quello se ne aprivano a seconda di quanto ce ne avevi bisogno, e potevi mettere a fare diverse cose nelle diverse finestre, cose anche diverse tra loro. Quindi voglio dire, ne so, potevi rinominare un file da una parte mentre dall'altra copiava una serie di file da una cartella a un'altra. Non era un problema. Amiga DOS è sempre stato multitasking, proprio come sistema operativo di base, c'ha il core multitasking l'Amiga, ed è stato un punto a suo favore molto molto importante, cosa che l'MS-DOS assolutamente non era multitasking. Mentre faceva una cosa dovevi aspettare che finiva di fare quella e poi potevi fare una cosa successiva. Su Amiga mandavi in contemporanea diverse cosette, e questo era un punto di forza di Amiga. Biro buona, cioè il cagnolino, la cagnolina che... Allora, partiamo con il primo Amiga che io comprai solo successivamente, che è l'Amiga 1000, anzi a me lo regalò un amico. Ok, l'Amiga 1000, che fa parte della mia collezione, me lo regalò un amico, e qua viene riportato anche Cannon Fodder, Allen Breed,
ci sono diversi giochi. Qui in questa immagine io vi ho fatto vedere solo al volo le pagine, ve le descrivo. In un'immagine si vede un'amiga con il suo tank mouse, un'amiga 1000 con il suo bel monitor a tubo catodico con la Boeing Bull che rimbalza. Ok, e invece da quest'altra parte c'è un Atari sempre con un mouse e un drive esterno. L'Amiga ovviamente aveva anche l'Amiga 1000, l'espansione di memoria laterale. Diciamo una cosa importante, l'Amiga 1000 aveva una cosa importante in meno dell'Amiga 500, non aveva il kickstart sul ROM. Quindi quando uno accendeva l'Amiga 1000 compariva sul video la scritta Kickstart, quindi dovevi inserire il disco col Kickstart prima ancora del disco col Workbench, perché il Workbench non partiva. Salutiamo Luke74, Luca Cusani, ciao Luca, grazie di essere qui con noi. Sto sfogliando Retro Computer e sto, diciamo, raccontando le mie esperienze con Amiga. Stavo dicendo la differenza sostanziale, una molto importante tra Amiga 1000 e Amiga 500, il primissimo Amiga 500, non il Plus, ed è proprio il fatto di avere il kickstart sul ROM. L'Amiga 500 aveva già il kickstart nei chip sul ROM, diciamo, integrati dentro la scheda madre, mentre l'Amiga 1000 aveva necessità di caricare quei circa 200k di kickstart dal floppino. Quindi la prima cosa che voi dovevate fare quando avevate e compravate un'Amiga 1000 era mettere il dischetto del kickstart, veniva caricato il kickstart e compariva poi la richiesta del Workbench, ok? E voi mettevate poi i dischetti del Workbench. L'Amiga 1000 poi aveva anche la porta laterale al case per poter mettere un'espansione facilmente, e si vede in questa immagine che hanno pubblicato proprio una scatolotta laterale, a mio parere bruttissima, una cosa esteticamente orribile, perché si vedeva questo scatolotto antiestetico inserito in uno slot laterale di questo case che non era che un'espansione che poteva essere da 512 o da 1 mega, ok? Sì, poi rimaneva in memoria praticamente il kickstart. Se tu resettavi con CTRL Amiga fino a che non lo spegnevi l'Amiga 1000, rimaneva in memoria il kickstart. Questa è una cosa che precisa nei commenti Luca Cusani, ed effettivamente il kickstart, fino a che tu non spegnevi completamente l'Amiga 1000, il kickstart rimaneva in una parte di memoria dedicata, e quindi resettando con CTRL Amiga potevi mettere, diciamo, se volevi mettere dei giochi, tu potevi giocare, mettere il dischetto dopo il kickstart, dischetto del gioco, poi ti eri stufato contro l'Amiga Amiga, non dovevi mettere un'altra volta il kickstart, ma mettevi un altro gioco, ok? Il dischetto del gioco. Mentre diciamo, se lo spegnevi dovevi ripartire ovviamente con il kickstart e ripartire ovviamente prima kickstart e poi il gioco. Stavo dicendo che questa espansione di memoria era antiestetica, potevano fare pure qualche modo più semplice per metterla però all'interno del computer e del case del computer, in modo che risultava invisibile, come poi avveniva per l'Amiga 500, che l'espansione andava, c'era uno sportellino sotto alla tastiera, proprio al computer, e andava inserita lì l'espansione di memoria, uno chiudeva lo sportellino, non si vedeva nulla, e l'Amiga, diciamo, l'estetica dell'Amiga 500 non veniva assolutamente intaccata dalla presenza o meno di un'espansione di memoria. Quindi questa espansione messa così, diciamo, dal punto di vista estetico fu una pessima scelta, però diciamo per contenere i costi, secondo me, e per permettere anche a tantissimi di produrre queste espansioni, a tantissimi produttori di espansioni, di commercializzare questa espansione. Non si trovava solo originale Commodore, ma si trovava anche di altre marche questa espansione di memoria che andava lateralmente all'Amiga 1000. Ok, qui andiamo a vedete
Qui proprio si fa vedere il dischetto con scritto Amiga Kickstart. Ok, io vi faccio vedere così al volo le pagine di questa rivista, e questo dischetto che vi ho fatto vedere c'è proprio scritto Amiga Kickstart, proprio perché l'Amiga 1000 necessitava di questo floppino per iniziare a lavorare. Ok, qui sotto c'è anche Tarican 2, Shadow of the Beast. Ok, quindi partendo dall'Amiga 1000 poi venne prodotto l'Amiga 500, il 500 Plus, il 600. Qui già diciamo si ferma la storia, ma io invece mi voglio soffermare più tempo, perché qui già si parla già, se io vi faccio vedere la prossima pagina, guida alla riparazione del Commodore PET. Ma io sulla porta laterale potevi metterci anche il bellissimo sidecar. Già, anche il sidecar poteva contenere per esempio un hard disk, per esempio gli hard disk dell'epoca, mamma mia, quanto mi facevano ridere, però diciamo all'epoca quello c'era disponibile 20 mega, 15 mega, si passava da 20 a 30 mega, cioè veramente erano tagli molto molto piccoli. L'hard disk però poteva essere utile per memorizzare per esempio un sistema operativo, ed era molto più veloce di un floppy ovviamente a caricare, però sempre erano trattori. Gli hard disk dell'epoca facevano un rumore incredibile, tru, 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 tru. Queste testine che si muovevano all'interno dei piatti di metallo facevano un sacco di rumore. Non solo, ma i piatti di metallo proprio facevano rumore quando giravano. Io più volte ho fatto vedere questo è un rack di hard disk, ovviamente di ultima generazione SCSI, gli ultra wide SCSI. Vedete, queste sono le porte, sono un po' sporchi, sono vecchi. Io questi stanno qui per terra da un anno, li devo provare, perché questi contenevano un sacco di dati importanti, e vorrei provare a recuperarli. E questi sono hard disk ultra wide SCSI, serve un cavo particolare o un adattatore per poterli utilizzare su una catena SCSI normale. Questi sono gli ultra densi a 68 pin. Ieri abbiamo parlato durante la live degli hard disk EIDE che praticamente avevano 40 poli dietro, e si potevano utilizzare anche i cavi ultra densi ultra wide a 80 pin per mandarli più veloci in velocità ultra DMA. E in questo caso invece abbiamo un cavo che devono essere 68 pin, e sono proprio 68 pin dietro al connettore SCSI. Gli hard disk SCSI giravano anche a 10.000 giri per aumentare la velocità di accesso ai dati, e quindi diciamo che se n'è fatta di strada. Però continuiamo a parlare di Amiga, della mia esperienza con Amiga. Potenziato il mio A500 con il GVP A530 Turbo, con la scheda GVP PC 286, insomma il mio Amiga 500 era arrivato al massimo. Avevo 3 drive esterni più il DF0, ci avevo attaccato la stampante, la 6 coscia GP100 VC ad Aghi. Era un'ottima stampante, molto veloce, con stampa bidirezionale. L'ho usata tantissimo quella stampante, anche se forse a mia memoria ho usato di più l'MPS 803 col Commodore 64, ma non mi ricordo quale delle due stampanti ad aghi. Anche l'MPS 803 era bidirezionale, era grafica, anche la 6 coscia lavorava in modalità grafica, quindi potevi stampare anche dei disegni, dei rudimentali disegni, anche se la 6 coscia era 24 aghi, quindi la stampa era più definita rispetto all'MPS 803 della Commodore, che io quanto l'ho usata quell'MPS 803 non si sa col Commodore 64, perché io ho lavorato tanto con Amiga, ma tantissimo anche col 64. Però adesso stiamo parlando dei 40 anni di Amiga, quindi dedichiamoci ad Amiga. Il mio bell'Amiga 500 più in là non poteva assolutamente andare, era potenziato al massimo. Però io cominciai pure a farci girare una rudimentale BBS sulla porta seriale, ci attaccai il modem,
all'epoca prima presi un modem compatibile, addirittura un 14.4 se non ricordo male, e poi ci misi un 28.8, uno sposter della US Robotics 28.8 che con l'upgrade del firmware arrivò a 33.6. Che cosa sono questi numeri? Questi sono i baud, diciamo, ed è la velocità con cui il modem poteva connettersi ad un altro modem sfruttando la linea telefonica. Ok? Quindi io partii da un 14.4, arrivai a 28.8 e a 33.6 con l'Amiga 500, più di quello non potevo andare, poi c'era la seriale pure che era un altro colpo di bottiglia, e io gestivo la BBS in modalità notturna sulla linea telefonica di casa, ok? Cosa che però non potevo andare avanti perché di notte io mi dovevo ricordare di staccare le suonerie degli altri telefoni, perché i miei avevano il telefono in camera da letto, c'era un telefono anche al salone, quindi, e c'era il telefono in camera mia, dovevo staccare tutte le suonerie, attivare la BBS che rispondeva al primo squillo, però se squillava il telefono ovviamente veniva sentito, quindi io staccavo tutto e attivavo la BBS, e questo è andato avanti per qualche mese, perché ovviamente pure i miei mi vietarono completamente questa cosa che io andavo a fare prima di andare a letto, e quindi andò avanti per poco tempo. Si rivelò necessario trovare una soluzione, e a quel punto mi feci la mia prima linea per la BBS completamente dedicata, e all'epoca andava parecchio una linea che si chiamava ISDN, che era una delle primissime linee digitali insieme alla CDN, e feci questa linea ISDN che praticamente supportava due linee analogiche con due numeri di telefono diversi o con lo stesso numero configurabile attraverso una borchia a cui arrivava il doppino e da cui uscivano le due linee telefoniche. Ok, ovviamente io per quella linea pagavo due canoni, e ovviamente non la usavo mai in uscita. In uscita usavo sempre la linea telefonica di casa, e mi ricordo che avevo le agende in cui avevo preso un contascatti e contava gli scatti, e io andavo a pagare a mio padre l'importo degli scatti che io facevo per scaricare, diciamo, dalle altre BBS, o per andare a visitare le altre BBS, magari anche per fare pubblicità alla mia BBS, sempre tutto con Amiga, col terminale di Amiga. Io facevo tutto con quell'Amiga 500 che poi divenne finalmente un Amiga 600 che aveva un processore leggermente più veloce, usciva con il 68020, più piccolina la tastiera, non fa niente, aveva uno slot laterale PMCI ripreso anche dall'Amiga 1200, attenzione, e io su quello slot PMCI ci comprai una Catweasel, che era un controller IDE su slot PMCI a cui io potevo connettere diciamo un lettore CD-ROM all'epoca diciamo IDE DMA, e quindi potevo metterci un lettore CD-ROM all'interno dell'Amiga 600. Io presi un Amiga 600 HD, c'era già un hard disk da 40 mega che mi risolveva già parecchi problemi. Allora io diciamo già con l'Amiga 500 io avevo mi sono scordato di dirvi che io nel GVP A530 Turbo c'era un hard disk, io lo comprai con un hard disk SCSI che era enorme per l'epoca, 80 megabyte interno. Dentro a quello scatolotto c'era un hard disk SCSI, perché quel controller GVP A530 dell'Amiga 500 era SCSI, ok? E c'era un hard disk SCSI da 80 mega. Un virus, voi pensate pure su Amiga c'erano i virus, mi ha disintegrato quell'hard disk da 80 mega. A quel punto non potendolo riparare nessuno, siccome costava un sacco di soldi, io ho cercato di ripararlo prima io, poi lo portai a riparare, non ci fu verso di riparare. Allora il problema quale fu? Mentre io giocavo a un giochetto, io vedevo che l'hard disk lavorava, però io avevo caricato da floppy questo gioco, non c'era motivo
per cui il LED dell'hard disk, il LED giallo dell'hard disk lampeggiasse come se stesse lavorando. E allora, incuriosito, resettai tutto e feci partire Workbench, che non partì più. Io all'epoca già me ne intendevo parecchio di computer e partì con un disco di utility che mi andava a verificare, diciamo, lo stato, e l'hard disk era scomparso. Non c'era più, scomparso l'hard disk. Vabbè, allora, sempre con un disco di utility, decisi di andare ad adoperare un utility che accedeva direttamente ai singoli settori dell'hard disk e mi mostrava in esadecimale quello che c'era scritto. Non ci crederete mai, ma è così. Io andai a interrogare l'hard disk che risultava 0 byte, 0 cilindri, settori, perché una volta, ecco, diciamo un'altra cosa molto importante, gli hard disk andavano configurati, nel caso di Amiga no, nel caso del PC gli dovevi dire quanti settori, quanti cilindri, diciamo i byte per settore, andavano dati dei valori che normalmente stavano scritti proprio sull'hard disk. Tu nei PC per esempio, che anche i primissimi PC avevano il controller SCSI, dovevi andare a inserire nel BIOS tutte queste informazioni e l'hard disk veniva rilevato e funzionava. Allora io andai, su Amiga non c'era bisogno perché le andava a reperire da sola queste informazioni, ok? E andai ad interrogare questo hard disk che Amiga adesso vedeva 0 byte, 0, tutto zero come se fosse una memoria di massa che esiste, a cui però non c'era spazio, non c'era niente. Allora con questo programma in esadecimale riusciva ad accedere ai vari settori in sola lettura, purtroppo perché non era possibile scriverli, e c'era scritto FUCK, uno di seguito all'altro, tutta una serie di FUCK su tutto il disco, quasi tutto il disco, purtroppo anche sulla traccia dove dovevano essere scritti quei valori che vi ho detto, che poi andavano riportati manualmente pure sulla configurazione sui PC, ma che Amiga andava a leggere da lì. Purtroppo quella parte di disco normalmente non era scrivibile. Io non lo so questo virus come ha fatto ad andare a scrivere in quella parte di disco dove c'è la configurazione fisica dell'hard disk, come è strutturato fisicamente l'hard disk, ci sono tutti quei valori che vanno scritti proprio, erano scritti in una traccia, io penso sia la traccia 0, ma non mi ricordo benissimo. Comunque quei valori stavano scritti in una parte del disco a cui non si può accedere, non è una parte del disco aperta in scrittura, almeno con i mezzi normali. Eppure con quel virus loro hanno scritto quei valori dappertutto, poi in tutto il disco, in tutte le tracce, fino a che io non ho resettato l'Amiga. Quindi c'era scritto questo FUCK quasi su tutto il disco, per buoni 40 mega erano presenti queste scritte, e poi c'erano tutte cose illeggibili perché poi, avendo perso la directory pure, che la directory invece è un'altra parte del disco che viene scritta una continuazione dai PC e da Amiga, perché tu basta che rinominavi un file e quella directory cambia e quindi viene riscritta, quindi la directory non era un problema. Quando uno cancella un file viene cancellato diciamo il suo indice dalla directory, i dati rimangono fino a che non vengono sovrascritti da qualche altro file, però diciamo la directory viene scritta e riscritta una continuazione. Qualsiasi cosa fate sul file system, la directory viene riscritta, quello non era un problema, però quei dati fisici dell'hard disk non venivano scritti. Quindi ho fatto questa introduzione per dirvi che quel controller SCSI che c'era dentro al GVP A530 mi ha permesso di iniziare anche a masterizzare, perché sulla porta esterna SCSI, che il GVP A530 aveva anche una porta esterna a cui poter collegare delle periferiche esterne, io ci attaccai un masterizzatore, ancora me lo ricordo, il CDD 2006 della Philips SCSI, che poi divenne un Plextor SCSI con cui si copiava un po' di tutto, perché il Plextor era considerato il miglior masterizzatore all'epoca esistente, e ci misi poi alla fine anche un lettore
un Plextor, l'Ultraplex, che era solo un lettore CD, e quindi potevo leggere i CD col Plextor e andarli a masterizzare, leggendoli con il lettore Plextor, li masterizzavo direttamente con il Plex Writer. Il primissimo masterizzatore, tra l'altro, aveva il Caddy, quello che venne ripreso anche con il CD TV, ok? La Commodore fece un CD TV in cui i dischetti, i CD, andavano messi in un contenitore, questo contenitore andava chiuso e inserito nel CD TV. Ecco, uno dei primissimi masterizzatori della Plextor funzionava allo stesso modo e bisognava inserire il caddy dentro al masterizzatore in modo che il disco girasse in modo più stabile all'interno del masterizzatore per poi poter essere masterizzato in maniera ottimale. Non vi dico poi, in una puntata ci dedicheremo anche ai masterizzatori, ai lettori, buffer underground, lettori SCSI, faremo una puntata dedicata. Adesso continuiamo a parlare di Amiga. Avevo comprato l'Amiga 600 e con l'Amiga 600 ci andava avanti abbastanza bene, la BBS girava abbastanza bene grazie al 68020, avevo messo un'espansione anche sotto l'Amiga 600, con tutto che l'Amiga 600 usciva con un mega di chip già a bordo perché aveva il suo bel Super Fat Agnus, già usciva di serie, quindi usciva con un mega di chip 68020, diciamo mi trovavo abbastanza bene. Dopo il 600 io comprai l'Amiga 1200 perché l'Amiga 1200 era AGA, era 68020 anche lui, ma diciamo era strutturato in maniera completamente diversa, era diciamo, un computer più, diciamo, più performante anche dal punto di vista grafico, supportava tutte le varie acceleratrici, anche se anche il 600 supportava delle acceleratrici, nella porta espansione posta sotto si potevano anche mettere, che ne so, uno 0,30 tranquillamente, però diciamo il 1200 fu la macchina espandibile per eccellenza, uscirono una marea di schede acceleratrici con il processore più veloce per l'Amiga 1200, però lo stesso a me non bastava perché io volevo aumentare anche le linee in BBS e quindi comprai poi alla fine l'Amiga 4000 e l'Amiga 4000 con il 040, che poi passai anche a 060, ma non sfruttai mai quel processore, lo 060, perché lo 040 era molto più che sufficiente per gestire le 5 linee che ci misi in BBS, però la BBS è una cosa in modalità testo talmente facile da gestire dall'Amiga che praticamente secondo me bastava pure un 68030, però io presi lo 040 e poi lo 060 proprio per potenziare questa Amiga 4000, fermo restando che avevo sempre, diciamo, io avevo il mobiletto del computer dove si poteva, era a scorrimento, io lì avevo il mio bel Commodore 64 da una parte e l'Amiga 500 con il GVP A530 Turbo dall'altra, con poggiato sopra il masterizzatore, un casino. Poi avevo il 4000 messo sopra al mobiletto del computer, insomma un accrocco che non finiva mai. Quel mobiletto del computer e poi avevo sui supporti per la stampante, invece che la stampante ci avevo messo l'Amiga 600. Ci dovrebbe essere una foto da qualche parte di tutto questo accrocco. Vabbè, questa è stata un'introduzione a quello. Poi comprai pure ovviamente l'Amiga 2000, il 3000, vabbè, quello furono sfizi che mi tolsi all'epoca e piano piano negli anni, perché io ero già collezionista, diciamo alla fine degli anni 90 e primissimi anni 2000, molte cose le comprai, come per esempio il CD TV, le comprai direttamente ad Empoli, a Pianeta Amiga. Ho pubblicato su questo canale, sul mio canale YouTube, diciamo, dei video presi da Pianeta Amiga 97 e 98. Io lì comprai anche diversi altri Amiga, insomma, vabbè, poi approfondiremo in un secondo momento, ok? Se no non ce la facciamo poi a finire, lo sfogliamo insieme. Vi ho raccontato qualcosa che riguarda la mia storia con Amiga. Qui ovviamente vi ho fatto già vedere prima, si inizia con la guida alla riparazione del Commodore PET seconda parte, vedete? Commodore PET erano dei computer
che al giorno d'oggi sembrano molto semplici, ma all'epoca erano tutt'altro che semplici, attenzione. Vedete? Molto dettagliata questa guida alla riparazione del Commodore PET. Anche io ho un Commodore PET che sicuramente necessiterà di riparazione. ZX Spectrum XV5, il più raro. Ecco qui, questo mi sa che non ce l'ho neanche io, dato che è stato decretato il più raro, e quindi questo è lo Spectrum più raro. E anche con lo Spectrum ci ho lavorato parecchio, poi dedicheremo anche un'altra live alla mia esperienza, soprattutto con il Basic dello Spectrum, che ho apprezzato molto. Pisa MSX DevCon, e qui salutiamo sia Marco Valleggi che Luca Cusani, che sono di Pisa, e questo è il Pisa MSX DevCon, ok? Un bellissimo articolo qua dedicato al DevCon a Pisa, vedete? Qui ci sono tutti quelli intervenuti poi a Pisa al DevCon MSX, vedete, ovviamente un bellissimo articolo di tante pagine, tante pagine dedicate a questa manifestazione che si è tenuta a Pisa. Ok, Elea 9003, il primo computer al mondo realizzato completamente a transistor, ed era tutto italiano. Qui 2001 Odissea nello spazio, War Games, c'erano tutti questi computer, mamma mia. E io questi computer, diciamo, soprattutto non questi a bobine, questi addirittura sono a bobine, vedete, questa è un'immagine, la posso far vedere, sicuramente sarà presa da internet. Questi sono computer a bobine, ma io ho lavorato sia durante il servizio militare che nei primissimi anni in Ericsson, anche su IBM 3270, quelli cosiddetti mainframe. Io ho anche delle foto con degli hard disk enormi, grandi, con più di mezzo metro di diametro, diciamo delle cose enormi, ma soprattutto lavoravano questi mainframe con i robot a cassette, veniva memorizzato tutto su centinaia e centinaia di cassette, e in Ericsson, sulla parte Anagnina, sull'edificio che affaccia sul via Anagnina, nel sottoterra, quindi quello che noi una volta chiamavamo A10 perché era il piano 0 sottoterra, c'era appunto il mainframe della IBM con due di questi enormi robot, venivano chiamati robot, ma non erano dei robot, erano soltanto degli enormi archivi quasi circolari, dove venivano inserite tutte le cassette. C'erano due per ogni diciamo robot, venivano definiti robot, erano due, per ogni robot c'erano due braccia meccaniche che andavano a prendere la cassettina e la mettevano nel lettore. Venivano letti i dati, il lettore espelleva la cassetta e veniva riposta a posto suo. E queste erano centinaia, se non migliaia, di cassette dentro questo robot, perché pensate che ci stavano delle feritoie ad altezza uomo a 1,5 metri, 1,60 m, tutto intorno c'erano delle fessure di vetro per vedere appunto questo braccio meccanico che si muoveva e andava a prendere queste cassette, ma erano parecchio alte, perché dentro l'archivio di queste cassette doveva contenere diverse centinaia di cassette. Abbiamo fatto dei passi da gigante. Io potrei raccontarvi tanti aneddoti che riguardano sia il mio servizio militare. Al servizio militare c'era anche qualcosa di questo, al CED di Allesdife, a Viale Angelico che adesso è stata tutta rifatta dall'attuale sindaco di Roma. Guardate, altre foto bellissime dell'epoca, queste saranno degli anni 70 sicuramente. Io invece
pensate che negli anni 90 ancora c'era qualcosa di questo genere, quindi pensate quanti anni hanno resistito questi cosiddetti mainframe. Ok? E andiamo avanti. Amstrad Computer e Word Processor. Allora, la Amstrad ha fatto tante cose. Io la ricordo soprattutto per l'Amstrad Double Decker, il doppio videoregistratore che permetteva di copiare le videocassette diciamo, da una cassetta originale a una vuota vergine. Era il Double Decker dell'Amstrad. Prima o poi vi farò vedere anche quello, l'Amstrad Double Decker. Qui invece siamo passati a parlare dei ZX Spectrum, perché ci sono dei ZX Spectrum. Hackerare il T99-4A. Questo è l'articolo che insegna come hackerare il T99-4A della Texas Instruments, ovviamente, TI. Qua c'è un registratore, il buon Luca che è un collezionista, non so se ha anche questo modello di registratore per computer, perché ricordiamoci che a partire già dal VIC-20, ma anche qualche tempo prima su alcuni PET venivano utilizzate delle normali audiocassette per quello che io lo definisco un backup di dati, per memorizzare dei dati su delle cassette. A me mi crea sempre un'emozione vedere la tastiera del biscottone, del Commodore 64 biscottone, e qua si parla del Simon Basic. Qui addirittura c'è la cartuccia del Simon Basic che io non ho mai avuto. Io caricavo il Simon Basic da floppy, lo caricavo e poi programmavo in Basic. Quanti ricordi, non potete capire. Io mi studiai tutto il Simon Basic, tra l'altro su delle fotocopie, perché non avevo il manuale originale del Simon Basic, ma ce l'ho ancora in soffitta le fotocopie di tutte le istruzioni, non le istruzioni d'uso come un libretto di istruzioni di una lavatrice, no, le istruzioni che erano aggiuntive al Basic nativo del Commodore 64, che aveva quelle 4 istruzioni: for, if, print, input, 4 o 5 funzioni, mentre invece il Simon Basic aveva tante istruzioni supplementari al Basic normale del Commodore 64, così come per esempio, facciamo un esempio al volo, lo Spectrum aveva 2 istruzioni, anzi 3, plot, draw and circle, che erano 3 istruzioni molto semplici, che però ti permettevano di fare tante cose sullo Spectrum, che sul 64 dovevi faticare per fare le stesse cose. Homebrew, giochi nuovi per vecchi computer, e qui si parla ovviamente di chi sta ancora sviluppando per 64, per il PET, per lo ZX Spectrum. C'è ancora un sacco di gente che sviluppa ancora tanti giochi, e lo vediamo spesso quando io sfoglio Zap, per esempio, che ancora compro e acquisto. Qui c'è un altro numero di Zap, ma aspetto qualche tempo prima di fare lo sfogliamo insieme. Vedete? C'è ancora tanta gente che programma, vedete, anche per l'Amstrad, cioè veramente per tante di questi retro computer, e c'è tanta gente che ancora lo usa. The Spectrum è davvero la replica definitiva, questo è quello che è uscito, diciamo, da poco, il The Spectrum, come è uscito The C64 Mini, The C64, The A500 Mini, e quindi è uscito pure il The Spectrum. E qui c'è tutta la recensione di questo The Spectrum, e aspettiamo anche il video di Luca Cusani sul suo canale Luke74 Channel. Ecco, qui c'è proprio tutto un articolo bello lungo sul The Spectrum, che è uscito, diciamo, alla fine dell'anno scorso. Ok? Qui si parla di Atari 7008 Plus, Atari 7008 Plus, ok? 2006 e 7008, mamma mia, quanti ricordi, ragazzi.
e queste fanno parte invece delle console che uno ai miei tempi teneva sotto al televisore, magari in salone, per poter giocare. Io avevo o il ColecoVision o l'Intellivision o anche questi Atari erano più vecchi, già il ColecoVision era parecchio superiore a questi Atari, soprattutto al 2006. Quindi diciamo che io avevo, poi c'avevo pure il videogioco della Reel, ma quello sto proprio sotto al televisore bianco e nero, io ero proprio bambino piccolo piccolo. Eccoli qua, un sacco di giochi per il 7008. Mamma mia, quanti ricordi ragazzi. Che macello con quel gioco di E.T., che casino che hanno combinato. E.T. che non si poteva vedere quel gioco. Solid State Arcade. Vedete, questi sono tutti i pinball. Questa immagine mi ricorda molto un'hamburgeria che sta qui a Roma, ma siccome non mi piace fare troppa pubblicità, non dico chi è, comunque c'ha una serie di flipper messi proprio così, uno di fronte all'altro, e voi potete andare lì a mangiare un panino e contemporaneamente giocare a tutti questi flipper. Ci sono anche i cabinati, ci sono gli arcade, c'è un po' di tutto dentro questa paninoteca. Io ci sono andato 2 o 3 volte. Andiamo avanti. Ma quanto ci sarebbe da parlare sul retro computer, Ma tanto quanto erano belli i flipper, ma soprattutto anche quelli elettromeccanici, non quelli tutti elettronici. Quelli elettromeccanici erano bellissimi, facevano una caciara che Dio solo lo sa, dentro casa non si potevano tenere, però quelli elettromeccanici erano spettacolari, veramente veramente belli. Guardate, questo pure era un bellissimo, bel numero questo, di retro computer, ve lo consiglio, bellissimo, bellissimo numero, bellissimo. L'Atari VCS. Quanto costava davvero il divertimento? È vero che la nuova console come la PlayStation 5 sono molto più costose di quelle del passato, e i giochi? Dai, correte, andatevi a comprare IT, che non si poteva vedere neanche la pubblicità, comunque, vabbè. Non solo il gioco era invedibile, ma pure la pubblicità. Oh, Silicon Graphics. Vabbè, la Silicon Graphics ha fatto la storia anche lei, per quanto faceva delle workstation, la Silicon Graphics, cioè SGI faceva delle workstation per lavorare a livello grafico che quasi nessuno poteva raggiungere. Poi alla fine venne raggiunto solo con i supercomputer, diciamo così, della Industrial Light and Magic, per esempio, o della Pixar, per citarne alcune. Ma la Silicon Graphics faceva delle workstation dedicate alla grafica veramente da paura, si poteva fare di tutto con queste workstation, di tutto, all'epoca, di tutto. Adesso con un PC da battaglia come il mio, che è del 2012, già ci fai molto di più di quello che potevi fare all'epoca con un Silicon Graphics di questo. Ok? Guardate che abbiamo fatto dei passi da gigante, però quelli che hanno la mia età hanno vissuto quest'epoca e vi possono dire, soprattutto nell'ambito informatico di cui io ho fatto parte, perché anche indirettamente, perché io andavo a fare assistenza anche su queste workstation con Silicon Graphics, che poi alla fine i computer funzionano tutti allo stesso modo, quindi c'è sempre un sistema operativo che va sistemato se dà dei problemi, c'è sempre della memoria RAM, c'è sempre un processore e un hard disk che si può rompere, che può dare problemi, e quindi i problemi sono gli stessi su una serie di macchine, sia computer, workstation, server, che sono sempre gli stessi tipi di problemi, magari presentati in modalità diversa, ma poi alla fine i problemi che danno sono sempre quelli. E quindi ho messo le mani anche sulle workstation Silicon Graphics. Guardate che roba, mamma mia, una sala server di workstation Silicon Graphics. Mamma mia, la NASA qua, infatti c'è il bollino della NASA. Lasciamo stare.
troppi ricordi e niente. Io mi ricordo che c'erano la Sun Microsystem, che intanto vi faccio vedere qualche altra pagina qui. Leonardo da Vinci. Vi dicevo, la Sun utilizzava parecchie schede, forse anche come controller, che a bordo avevano processori Motorola serie 68000 e 68030, e io mi trovavo in mano queste schede con questi processori che per Amiga erano oro, perché erano il core dell'Amiga, sia 68, il 68000 se parliamo dell'Amiga 500 o il 68030 nel caso del 1200 diciamo con l'acceleratrice, o del 4000, e vederli montati su queste schede aggiuntive che andavano messi dentro a questi server Sun. Dice, mo mi porto via una scheda così c'ho il processore 68030 Motorola, invece non si poteva fare, e quindi anche perché quelle schede costavano uno sproposito. La storia dei browser, oh, chissà se parlano pure di Netscape qua. Eccolo qua, Netscape Navigator. Io li mettevo Netscape. Qui si parla di Doom, uno dei primissimi giochi 3D visti in prima persona. Quake e Doom e Quake. Quanto ce n'avrei da raccontarvi, purtroppo il tempo passa, e quindi DJ Polystation. Siamo arrivati quasi alla fine, così magari poi vi dico un altro aneddoto che riguarda sempre Amiga. Ed ecco altri numeri di retro computer, altre immagini pure prese da, diciamo, dai ricordi. Questi magari qualcuno glielo ha mandate. Queste riviste a me fanno tornare parecchio indietro nel tempo, ma parecchio. Oh, qua si parla addirittura di Passione Amiga, che io ho smesso di acquistare, e tra l'altro non trovo più neanche i vecchi numeri, non so mia moglie dove me li ha messi, e non trovo i vecchi numeri perché su Amazon ce ne sono parecchi, e mi è venuto in mente di ricomprarli. Ecco qui la borsa dei computer con le valutazioni di tutti i retro computer, ok? E poi mi sa che siamo arrivati alla fine. OMS-DOS 6, e queste sono le ultime due pagine. Questa è la terza di copertina. No, questa è la terza di copertina. Questa è la terza di copertina e poi c'è la quarta di copertina. Eccoci qua. Siamo arrivati quindi alla fine della rivista, l'abbiamo sfogliata insieme. Vi volevo dire un altro aneddoto. Allora, io all'epoca, guardate, tanto ormai sono passati tanti anni, avevo la necessità, diciamo così, prendiamola alla larga, avevo la necessità di fare tante copie di uno stesso floppy, già col 64. Io già col 64 c'avevo di 1541, avevo collegato 8, 9 e 10, quindi ce n'avevo 3, che si potevano cambiare gli ID andando a lavorare dentro gli 15. Non era come l'15412 che c'hai i dip switch dietro e gli potevi dare l'ID direttamente senza smontare nulla. No, l'1541 del Commodore 64 lo dovevi aprire e praticamente andare dentro a tagliare dei ponticelli in modo da cambiare l'ID del drive, l'indice, device ID, che poteva essere o 8 o 9 o 10 o 11. E quindi se volevi caricare dal secondo floppy bastava che dicevi load virgolette asterisco virgolette virgola 9 virgola 1 e lui andava a leggere dal drive 9, se no virgola 10 virgola 1 virgola 11 virgola 1, e io praticamente ne avevo 3 di questi drive, perché anche col 64, con tutto che avevo il Dolphin DOS, il Prologic Revolution, che acceleravano la copia dei flop, io in 15 secondi copiavo un lato di un flop intero, in 15 secondi. All'epoca pochissimi avevano questa, diciamo, questa opportunità.
mi era molto comodo anche per fare le copie dei file, leggevo i file in un attimo, caricavo i giochi in un attimo, però se dovevo fare più copie, mi ricordo che utilizzavo il Maverick Copy, che mi supportava più drive. Io avevo, che ne so, l'originale, il disco originale dentro al drive 8 e copiavo negli altri altre due copie di quel dischetto, e mi era molto comodo. Su Amiga c'era il limite che poteva avere massimo 3 drive esterni più il DF0, quindi c'era DF0, DF1, DF2 e DF3. Basta, non potevi andare oltre. È una limitazione che aveva Amiga sui drive, ok? Ebbene, io mi pare che ce n'avevo 8 dei drive esterni, 8 o 9. 8 o 9. Ovviamente li utilizzavo in sola, quelli oltre il DF3 venivano adoperati in sola scrittura senza verifica. Allora, che cosa mi ero inventato? Praticamente i drive esterni avevano un'interfaccia per poter essere collegati esternamente all'Amiga. Ok? Su questa interfaccia ovviamente c'era l'integrato che si occupava dell'alimentazione, c'era l'integrato che si occupava dei dati in entrata e in uscita, e quindi diciamo serviva questa interfaccia per poter sfruttare un qualsiasi drive, che tra l'altro l'ID del drive veniva dato in automatico a seconda di qual era il primo che l'Amiga trovava, gli veniva assegnato DF0 a quello interno, poi DF1 al primo collegato, quindi dall'Amiga a lui passante ci collegavi un altro, diventava DF2, ce ne collegavi un altro, diventava DF3. A DF3 si fermava, ok? Vi sto raccontando questo aneddoto. Tutti gli altri, per arrivare a 8, quindi gli altri 5, erano tutti DF3. Tutti DF3. Quindi se io mettevo due dischi diversi in due drive DF3 e andavo a caricare, succedeva un casino perché arrivavano diciamo, le informazioni mischiate di due lettori, quindi non funzionava un tubo. In scrittura però io leggevo da DF0 e poi facevo le mie belle no, ce ne avevo 8, quindi 8 copie, le mie belle 8 copie, e tutti e 8 i drive andavano a scrivere la stessa cosa che leggeva, quindi X copie anche mi andava benissimo, perché io selezionavo DF0 sorgente, DF1, DF2, DF3 destinazione. Gli altri 5 dopo il DF3 facevano quello che faceva DF3. Se DF3 scriveva, anche gli altri scrivevano e scrivevano gli stessi dati che scriveva il DF3. Eccolo lì risolto il problema di fare molte copie contemporaneamente. Ci studiai parecchio per questa cosa, non mi ricordo assolutamente come l'ho fatta, non mi chiedete mai di replicare. Sicuramente, che tra l'altro era la prima interfaccia, quella dei DF3, che era stata modificata. Gli altri attaccati al DF3 erano tutti DF3, ma erano tutti drive esterni normali, che se io li attaccavo come primi diventavano DF1, ok? Quindi voglio dire, gli altri drive, era solo quel DF3, che tra l'altro io ci devo ancora avere, non so dove, modificato in questo modo. All'epoca non era per niente facile fare una cosa del genere. Chiedete in giro se qualcuno ha mai fatto una cosa del genere, cioè avere 5 drive esterni ad Amiga, no 8, ce ne avevo 5 oltre al DF3, 8 drive esterni su Amiga più il DF0, ok? E fare 8 copie contemporaneamente dello stesso floppy. Ovviamente devono essere floppy facilmente copiabili, non protetti, senza problemi, cioè proprio la cosa più semplice di tutte, e quindi quelli venivano copiati tranquillamente, 8 drive esterni e un originale, quindi io lavoravo con 9 drive. Ovviamente io sull'Amiga per utilizzare questa cosa avevo l'alimentatore potenziato, perché tutti i drive prendevano l'alimentazione dall'Amiga e c'era poi il pericolo che si bruciasse sia l'alimentatore e sia addirittura l'Amiga, perché non era previsto che alimentasse 8 drive esterni. Io avevo quello ancora ce l'ho, so benissimo dove sta in soffitta, tutto arrugginito, però era un alimentatore di un PC, mi pare un 8088 un 8086, con l'interruttore laterale modificato con il cavo che io tagliai da un alimentatore di Amiga.
io comprai un alimentatore di Amiga, tagliai il cavo, quello col connettore quadrato, e lo attaccai, saldai ai voltaggi giusti di questo alimentatore di un 8086 o 8088, non mi ricordo. Questo alimentatore mi erogava abbastanza corrente per poter sfruttare tutti questi drive esterni. Quindi vi ho detto forse pure troppo, l'alimentatore l'ho visto ultimamente, quindi so dove sta, quello ve lo potrei far vedere. Il floppy drive di F3 modificato si è mischiato in mezzo a tanti altri drive, tanta altra roba, forse non lo saprei più neanche riconoscere. Boh, dovrei smontarli tutti quanti, perché poi li tenevo tutti belli chiusi dentro agli scatolotti che vendevano fatti apposta per contenere questi drive esterni, tutti belli chiusi. Dovrei smontarli e vedere qual era questo di F3 modificato che permetteva a tutti gli altri drive di fare la stessa cosa che faceva di F3. Ragazzi, vi ho raccontato un po' della mia storia, spero che possa interessare questo video. È circa 1 ora e 6 minuti che stiamo in live, mamma mia, abbiamo fatto tardi. È l'1:34 di questo 22 gennaio 2025. Io vi ringrazio tantissimo, sia chi ha visto questa live, diciamo in diretta, e sia chi la vedrà in differita, ok? E magari arriverà fino alla fine per sapere questo aneddoto dei drive, degli 8 drive su un Amiga, ok? E poi mi pare che io poi li attaccai pure sul 600, sti 8 drive esterni. Mi pare di sì, perché la prima volta io li usai su Amiga 500, ma poi alla fine io mi ricordo benissimo che stavano attaccati al 600. Sì, sì, mi ricordo che stavano attaccati al 600. Non mi vorrei sbagliare, ma mi sembra di ricordare che stavano attaccati al 600. Alla fine all'Amiga 600 ci aveva attaccato 8 drive esterni. Non ti ricordi? Dovrei vedere se c'è qualche foto, perché all'epoca ne facevano troppo poche. Mi piacerebbe trovare qualche fotografia fatta ovviamente con le macchinette a rullino. Cioè, figure se uno si fotografava la propria stanza, era impossibile. Io alla fine, subito dopo gli anni 2000, avevo pure tutti i PC dentro la stanza, mi ero messo in mente di voler fare una LAN dentro la stanza, c'avevo un server con Windows NT Server 4.0 che gestiva anche il sito www.refsoft.it, che era la BBS sul web, di cui trovate, no, non trovate un caspito da nessuna parte, perché pure sto cercando i sorgenti e non si trovano, non li trovo più da nessuna parte, vabbè. Ciao Willy, sto in chiusura di live. Mi piacerebbe tornare indietro per poter fare un filmato o qualche fotografia di più per portarla poi nel futuro, che ve lo posso solo raccontare a parole. Di più non posso fare. All'epoca non si facevano foto, non era così utilizzata la macchinetta fotografica. Si facevano foto ai panorami, alle gite, alle cose, ma in cameretta io mi definisco un nerd perché modificavo, avevo la passione nell'elettronica, facevo un sacco di cose, e quindi sì, mi definisco praticamente un nerd dell'epoca. Adesso ho 50 anni, classe 74, vedremo insieme tante cose durante quest'anno, sì, faremo il teardown di tante cose, vi mostrerò tante cose che hanno fatto la mia storia, cose anche che riguardano la rete, le reti LAN, cosa che io, come vi ho raccontato dall'inizio di questa live, partendo dalla BBS, ma io già mi connettevo al Videotel col Commodore 64 e con l'adattatore telematico, quindi già sapevo che cosa era la telematica. Quindi partendo da un adattatore telematico ho gestito una BBS con 4 linee ISDN, tra l'altro anche con i modem ISDN della Tricom US Robotics, bellissimi quei modem della Office Connect, mamma mia, erano qualcosa di spettacolare, della Office Connect, quei modem ISDN. E poi ovviamente reti LAN, ho fatto la primissima rete senza filo, wifi,
con degli access point, in tecnologia neanche G, ancora prima, ma senza neanche criptazione, un macello. Guardate ragazzi, io ho vissuto tante cose, pure grazie all'Ericsson, io ringrazio tantissimo mamma Ericsson perché ho potuto toccare con mano cose che erano all'avanguardia per l'epoca, lasciando stare i cellulari. Ericsson era famosa per le reti telefoniche, diciamo, perché faceva le centrali telefoniche e quindi faceva i telefoni. L'Ericophone ce lo ricordiamo tutti, ma è solo uno dei telefoni che venivano fatti dalla Ericsson in Italia, e faceva le centrali telefoniche. Poi è passata a fare anche le centrali, diciamo, per internet, le centrali ADSL addirittura. Quante cose abbiamo fatto con la Ericsson, primissime schede wifi, agli albori proprio del wifi, primissimi dispositivi che potevano definirsi cellulari, veicolari della Ericsson esistono. Io ce n'ho anche uno, un veicolare della Ericsson, che è una valigetta così grossa. Ok, quindi la Olivetti, un'azienda tutta italiana, la Ericsson non è italiana, attenzione. E invece la Olivetti tutta italiana, bellissimi computer della Olivetti, monitor prima a fosfori verdi, poi a fosfori gialli e poi addirittura a colori. Pure sulla Olivetti ci avrei tantissimo da dire, guardate, perché la Olivetti ha fatto la storia in Italia del personal computer. Attenzione, perché c'erano gli IBM, poi c'erano gli Olivetti, e gli Olivetti prodotti qui ovviamente avevano un prezzo più basso rispetto agli IBM, quindi parecchie aziende, ma non solo, ancora oggi, se andiamo all'ufficio postale dove utilizzano ancora stampanti ad aghi, sono marcati Olivetti, anche se non è più la Olivetti di una volta, però l'ho vista io, hanno messo tutte le stampanti nuove Olivetti col nuovo logo Olivetti. Quindi la Olivetti ha fatto la storia in Italia dell'informatica, un po' come in America, quella società che ha aperto anche tanti negozi, non mi ricordo adesso, non mi viene, sta pure in The Big Bang Theory, non mi viene, pazienza. Oh, la memoria mi fa cilecca, ho 50 anni Radio Shack. Radio Shack in America, Radio Shack faceva i computer, aveva i punti vendita, e quindi la Olivetti invece era più una fabbrica, però tanto compravi direttamente da loro, e tanti uffici, piccoli, medi e grandi uffici, compravano i computer dalla Olivetti. C'è tanto da dire anche sull'Olivetti, però poi diventa una live, per essere una live troppo lunga, e diciamo, magari poi diventa monotona. Grazie mille di essere stati con me, connettetevi sempre sui miei siti internet partendo da classe74.it, legolando.it, starwarsstore.it, renijstore.it, magliettevintage.it e il mondo del vinile.it. Sono tutti siti che vi rimandano poi ad Amazon. Ok? Io vi ringrazio tanto, tanto davvero di essere stati qui con me. C'è stato Luke74, Willy, tanti altri si sono avvicendati, li vedo qui sopra, aspettate che scorro la chat. E comunque grazie a tutti quelli che poi vedranno il video anche in differita. Abbiamo sfogliato insieme questa rivista 40 anni di Amiga e vi ho raccontato una piccolissima parte della mia vita con questo computer iconico degli anni 90 distribuito da mamma Commodore. Ok? Sinclair, poi dedicherò pure una live ai Sinclair, perché io mi sono trovato benissimo anche con i Sinclair, non tanto col Sinclair questo qua con i tasti di gomma, perché questo lo odiavo, era troppo piccolo. Io ho i ditoni e ce l'ho sempre avute le mani grandi, e quindi quel computerino era troppo piccolo per le mie dita, e quindi comprai subito lo ZX Spectrum Plus, quello con i tasti di plastica che però si premono malissimo. Pure quella fu diciamo una tastiera orribile, quella dello Spectrum Plus, i tasti bombati all'interno, all'indentro, e però dovevano essere premuti dall'alto
perché se li premevi lateralmente non scendevano, quindi c'è tanto da dire pure sullo Spectrum, tanto da dire sullo Spectrum più 2, guardate lo Spectrum con il dataset incorporato, con il flop incorporato, uff, mamma mia quanto ce n'è da parlare anche, e io ho anche tutti quelli perché mi sono ottenuto tutto. Grazie ragazzi, grazie, buon pomeriggio a tutti, abbiamo fatto le ore 13:43 addirittura, possibile, vediamo un po', 13:43, voglio vedere se sono veramente le... sì, 13:43, ragazzi si è fatto veramente tardi, grazie mille di essere stati qui con me, grazie di aver sfogliato questa rivista insieme a me, ci vediamo la prossima volta, ok? Grazie mille, grazie a tutti, vi mando la mia sigletta finale, Reni Retro, sigletta finale, ok, 3, 2, 1, ciao e grazie a tutti, buon pomeriggio.